Antonella Cavallo, nel silenzio, lascia che io sia per te il bacio della sera, che s'apre alla notte e affolge la volta del cielo felpato di stelle. Amami questa sera come rosa mai vista e sorprendimi con colori tenui e frusci al sole, quando il giorno giunge all'orizzonte e il monte, s'abbandona all'abbraccio sacro che vince la morte. Grazie.